San Pietro scende dalla macchina e comincia a svignazzare a sua volta. Allora capisco, soltanto allora capisco, sono contenti. La signorita se l'è meritato, il maomettano magari ci ha dato giù con fuoga, ma lei che s'aspettava, carezze sui capelli e baci sul nasino. All that she wants, is another baby. Fino a tre quarti d'ora fa San Paolo giocava all'innamorato deluso solamente per attirare la nostra attenzione. E in realtà il suo cuore era un cappio che attendeva un collo da spezzare. Ed eccola qui l'impiccata. All that she wants, is another baby, she's gone tomorrow, boy. La musica dell'autoraglio riempie la strada, i santi ridono sino a perdere il fiato. Chissà quanto l'ha suonata. Dove? Fuori o nell'asola. Nell'asola avrà bisogno di punti di sutura, abituata a com'era il tuo cazzetto cristiano. In quel ghigno rabbia e gioia sono sorelle, labbra che non si chiudono e sputano odio. Tra gli glui di sabbia dell'isola se la sarebbero presa con lo straniero, avrebbero rischiato la pelle pur di macellarvi le ossa e sarebbero finiti in galera pur di pungerlo in pancia con un cortello. Lontano dagli glui di sabbia è diverso. La dignità si confonde con la diltà. Le donne non appartengono a nessuno e ci si diverte al dolore che provano. I santi sono venuti a Roma per portare l'alcol ai poveri, per imparare a distruggere il prossimo prima di distruggere se stessi.